In perfetto stile gattopardesco, il cambio in panchina del Bitonto non ha sortito la rivoluzione sperata. Anche contro un Gravina sbarazzino è stato un pareggio caratterizzato dal consueto canovaccio fantozziano. Doppio vantaggio esaltante, due dormite difensive e vittoria, che pure sembrava per lunghi tratti più che meritata, malinconicamente sfumata. La cura potenza dunque è ancora lontana dal portare gli effetti desiderati. Il mister di Apricena cambia modulo e si affida ad un 3-5-2 più solido, con la garanzia Figliola fra i pali, Lanzolla centrale, braccetti laterali, La Cassia e Danilo Colella, in mediana chiavi della manovra nei piedi di Addà e Manzo, coadiuvati da Piarulli, un po' troppo guardingo, ed un pungente Palumbo. La creatività sfuggente di Riccardi al servizio delle punte Lattanzio e Santoro. Il duo su Maragone risponde con una formazione ordinata e prudente al contempo. Davanti al portiere dal cuore grande vicino, il muro è eretto da Rechichi e Gilli, la geometria di Tommasone e la disciplina di Giglio e Scalise in mezzo. Davanti, Tuninetti ad inventare per Krzyzewski e l'eterno Chiaradia. Dopo le canoniche fasi di studio, ecco gli assalti dei padroni di casa. Al 17esimo, Riccardi saetta in area su invito del capitano e batte. Vicino si oppone, riprende e stocca Lattanzio. Giglio si immola sulla riga bianca. 6 minuti e vantaggio bitontino. Riccardi inebria di finte i mastini avversi e crossa radente per Lattanzio, che viene trebbiato da Scalise. Rigore. Santoro è lesto a ribadire in rete la respinta del portiere Murgiano sulla sua conclusione dal dischetto. Due destri pretenziosi di Lanzolla e Riccardi dopo la mezza e il primo tiro fiacco in porta dei gravinesi al 42esimo, con Carmud che titilla appena i guanti di Figliola. La ripresa si apre al nono col triangolo fra Palumbo e Santoro, collo alto del bomber. 60 secondi a raddoppio bitontino. Dialogo raffinato fra Lattanzio e Palumbo, vicino in coraggiosa uscita smanaccia, sul cuoio si fionda Piarulli che scaraventa in rete a porta quasi sguarnita. Quando il successo sembrava ormai in ghiaccio, d'improvviso sono tornati inesorabili i fantasmi dell'insicurezza ad aleggiare sopra gli uomini in casacca nero-verde. Poco dopo il quarto d'ora, Ricchi disegna un corridoio lucente per Riccardi, vicino spericolato Sventa. Al minuto 21 punizione dalla tre quarti di La Salandra, torre di Gilli e su sfera vagante piattone vincente di Diop, 2-1. A tre primi dalla mezza, esterno troppo esterno di Danna, nulla di fatto. A 10 dal triplice fischio finale, il pari. Corner da destra, dal solito grappolo di pedatori in area si staglia Gilli, che stacca regale in sacca nel 7. Sterile sarà la reazione dei leoni del ruggito ancora una volta afono. All'ultimo minuto di recupero solo una rasoiata di Lanzolla azzerata da vicino. Davvero poco per chi ambiva alla vetta del girone ed ora è stato superato pure dal Francavilla Insigni. Restano soltanto sugli spalti e sul prato del Città degli Ulivi la mestizia e il languore di quel che poteva essere e non è stato.